Teatro alle Scale di Porchiano presenta a distanza, in prima mondiale assoluta, ad un secolo e mezzo dall'autografo Codice Pi, il piccolo poema di Angelo Pi, il poetino. Il piccolo poema ci rimanda certamente a un truce repertorio di sermoni sul Cristo martoriato. Certo, più originale è quel suo duro attacco a re ed imperatori, incoronati del glorioso alloro per le loro barbariche imprese di merito immondo. L'attacco si prolunga in quattro strofe, ma qual sarà d'Europa l'orrido flagello? Lo udrete solo alla fine del poemetto. Per ora si prevede solamente ai ricchi coronati che saranno trucidati dai loro stessi domestici fidati. E questo gli avverrà per non pensare alla corona del Redentor nostro. Ora, infatti, sveleremo per intero il titolo del piccolo poema, opera ignota da 150 anni, stampata solamente poco fa, ma inaudita sino ad oggi. Piccolo poema compilato sul tesoro della coronazione di spine di Gesù Cristo. Secondo il Treccani, compilare è comporre uno scritto raccogliendo qua e là. In questo caso si raccoglie da un tesoro, il che per lo stesso è un'ingente quantità di oggetti preziosi. Tesoro, in questo caso, è il fattaggio dell'incoronazione di Gesù, allorquando i soldati romani, intrecciata una corona di spine, gliela misero in capo e inginocchiatesi davanti a lui, lo beffavano dicendo: Salve, re dei Giudei, secondo Matteo. Invece, secondo Giovanni, lo pigliavano a schiaffi, eppur secondo Marco, gli sputavano addosso. Per sua solita prudenza, Luca omise ogni misfatto dei romani, mentre il poetino aggrava soprattutto la corona, che pesta l'intessuto e l'osso intuona, sicché gli penetrò la carne e l'osso e ruppe il sacro velo del cervello. Ancor peggio delle spine, poi piomberà sul capo di quello che il poetino ritiene il nuovo Cristo. Il David Lazzaretti fucilato, con le sacrate cervella, apparve sfisse. Ma ciò non era accaduto ancora, quando fu compilato il piccolo poema, che si concentra invece su quel sangue versato da quel Cristo precedente, quando fu coronato con acute spine, tradizionalmente di giunco marino. Iunicus maritimus, acuminato sì, ma non propriamente spinato. Mentre invece Gregorio di Tours, al VI secolo in Gerusalemme, accerta una corona di Gesù con le spine sempre verdi. Ogni giorno essa appare come composta di rovi appena colti, miracolosamente. Cito da Wikipedia. Malgrado le rampogne del poetino, la corona di Gesù non fu affatto trascurata da re né imperatore, ancora in Wikipedia. Nel 1238, Baldovino II, imperatore latino di Costantinopoli, ansioso di ottenere il supporto desiderato alla difesa del proprio impero, offrì la corona di spine a Luigi IX, re di Francia. L'oggetto però si trovava all'epoca nelle mani dei veneziani, che l'avevano tenuto in pegno di un forte prestito concesso all'imperatore dalla Serenissima 13.134 pezzi d'oro. Ma Luigi IX pagò il prezzo necessario
e ottenne la reliquia, facendo costruire per essa la Sainte-Chapelle, completata nel 1248 per accoglierla degnamente in Francia. Con la rivoluzione, la corona, grazie al suo antico e prezioso reliquario, finì in custodia alla Bibliothèque Nationale de Paris. Caduta la Repubblica, il nuovo, eppur caduto, imperatore Bonaparte si incoronò da sé con gemme più mondane, ma restituì alla Chiesa la corona di Gesù, poi scampata di recente, per miracolo, dall'incendio parigino in Notre-Dame. Sempre da Wikipedia. La reliquia consiste in un cerchio di vetro, al cui interno si trova una corona intrecciata con Iuncus Balticus, non più dunque lo Spinosus di Gregorio. Una pianta nativa delle aree marittime della Bretagna settentrionale, della regione baltica e della Scandinavia, ma pure tale Balticus pungerebbe senza spine. Varie spine, presumibilmente rimosse dalla medesima corona nel tempo, sono conservate in un reliquario separato, ma sono in realtà di Zizifus Spina Christi, per l'appunto, una pianta nativa dell'Africa e dell'Asia meridionale e occidentale. A parte questa storia, il poemetto ci rimette ai tempi di Gesù, perché noi d'oggi rinnoviamo il suo supplizio con i nostri brutti vizi del peccato. D'altra parte, è pur quel sangue versato da Gesù ciò che toglie i peccati del mondo. Senza ciò non v'è salvezza, né cristiani, a quanto pare. Ma passato sia il presente, si compila anche il futuro, tondo, vale a dire interamente, nel lessico del PI. Perciò il poetino gira in tondo la rotella, cantando alla corona che trionfa in assoluto, quando il ciclo della storia si completa e Cristo vincerà, sostenuto con le armi dai buoni cristiani. Come si è già notato a canti precedenti, si tratterebbe di bibliche metafore, riviste e rivissute dal Cristo Lazzaretti, per le battaglie puramente spirituali delle sue sante milizie. Ma pur già tra i primi apostoli si fece confusione sull'avvento del Messia. La dialettica a rotella appare di continuo nel piccolo poema, dal breve eterno alla voce senza ariar, che chiamò con voce forte, eppure inoltre con l'assonanza splendida di Oron Onor in corona di viltà, viltà di onore. Nel poema compilato, la dialettica corona ritorna in dure prediche, dirette ai potenti, ai superbi, ai truffatori, professionisti e giuristi, agli ebrei, protestanti e musulmani. Predica ancora per le donne alla moda, modose, le civette seduttive e, alla debita distanza di due strofe, le puttane coi ruffiani. Ma siamo tutti quanti, aguzzini e peccatori, a conficcare spine in capo al pazientissimo Gesù. Però la sua corona può farci salvagente se la adoriamo in tempo. Tempo però ce ne rimane poco prima che la corona diventi micidiale per chi si opponga al regno di Cristo sulla terra. Così fo fine a nobili uditori, udiste il contenuto di tal rime. Si dica che è un delirio febbrile di malaria, comunque sia, studiate i vostri cuori su quella verità giusta e sublime, e poi date parer, fate giudizio, salvate il giusto e condannate il vizio. Permetteremo infine qualche nota tecnica. Si notino le limpide assonanze predilette dal poetino e si noteranno pure
alcune zeppe di emergenza, forse avulse dal contesto, ma inserite per il bene della strofa e della rima. Non così appare nell'effetto eco delle varie parole ripetute, che pare scelta, deliberata. Lauro, lauro, dignità, dignità, onore, onor, cimento, cimenti, corona, coronato, mondo, mondo, esempio, esempio, eterno, eterno, manigoldi, manigoldi, luce, luce, morte, morte, donna, donne, bordello, borderia, giudice, giudice, messia, messia, dottore, dottori, falciatori, falce. Oltre a singole parole, si echeggia pure in membri più corposi. Quel mondo non verrà imperatore. Ma il re dei regi, sommo imperatore, la corona di Cristo è misteriosa, la corona di Cristo è gloriosa. China la testa, china la testa, vincerete il mostro, vincete il mostro. Più che sudrà il poetino, altro si noterà. Per quei passi meno certi, appoggiatevi all'agile libretto, scaricabile da internet. Che rivede ed aggiorna il librone, il poetino oltre la storia, opere di Angelo Pi, poeta contadino dell'Amiata, edizioni Effigi, 2023, scaricabile anche da internet. Ora udite, se potete, e dopo canterete, se vorrete, spero meglio. Piccolo poema. Compilato sul tesoro della coronazione di spine di Gesù Cristo. Pel mondo non v'è né imperatore che non cinga di lauro la sua fronte, lauro di dignità, di sommo onore, premio del titolario fatto conte. Dignità rispettate con fervore nel pian, nella collina, in costa, in monte. Onori giornalieri coronati di fanatismo e non di meritati. Le corone dell'uomini del mondo son caduche, disperse in un momento, fragili onori di merito immondo, onori tratti dall'uman talento, cose di breve gita senza fondo. Guadagnate con pubblico cimento, cimenti ripremiati di barbarie, in contraccambio delle forze varie. Ma il re dei regi, il sommo imperatore, il fattore increato senza fine, il nostro Gesù Cristo Redentore, fu coronato con acute spine, corona di viltà, viltà d'onore. Giunchi spinosi di sabbie marine, diadema eterno di puntura breve, di chi eterno regnar per sempre deve. Prendete, o re mondani, gemme e oro, godete in questo mondo gli agi e il bello, accumulate l'infernal tesoro, causa di rovine e rio macello. Uscirà di fratempi l'orso e il toro, faranno d'Europa l'orrido flagello, e dai vostri domestici fidati sarete la più parte trucidati. E questo vi avverrà per non pensare alla corona del Redentor nostro, il quale è vero esempio singolare per farci umili sino al fango nostro. Fatevi santo il modo di operare. Vincete in parte l'infernal mostro, la corona di spine a forza tale di vincere ogni mostro, addio rivale. Cristo Redentor nostro ricevette con pazienza di spine la corona, ma tigre l'uom che in testa gliela mette, che pesta l'intessuto e l'osso intuona, e tuttora perdono ci promette a chi lo vuole e pace ci condona. Tutto ciò che aspramente lo irritiamo, va il vendetta se lo bestemmiamo. La corona di Cristo è misteriosa, più del sacro
roveto di Mosè, iride celestiale e luminosa, immenso cerchio di sagrata fe, preziosa gemma tutti vantaggiosa, esempio universale di granché, mistero eterno di vittima eterna, eterno esempio di divin lucerna. A Cristo penetrò la carne e l'osso, e ruppe il sacro velo del cervello, e l'orizzonte bianco venne rosso per le punture di cotal flagello. Spruzza dalle ferite il sangue indosso, come pure inrigava il volto bello, a guisa di ruscelli tutto il bagna, senza ariar la sua voce eterna e magna. China la testa e gli occhi sacrosanti, mirano impietositi i suoi figlioli, li cade alquante lacrime, e fra tanti manigoldi non c'è chi lo consoli. Noi pur siamo di quei, omi ascoltanti, manigoldi di Cristo inique proli. Abbiamo quei brutti vizi del peccato, Cristo d'acute spine coronato. La corona di Cristo è gloriosa, risplende più del sol, dei biondi rai, fra gli alati del cielo è luminosa, ma d'una luce immensa e somma assai, luce che né mirarla occhio non osa, t'abbaglia, o mio pensier, dove tu vai, e però tace e adora la corona, che a Cristo Redentore l'uom gli dona. Voi donne malavezze e sciaurate, ogni qual volta vornate la testa, con diverse albagie vi mascherate, formate a Cristo la corona mesta, in questo modo il bello deturpate. Siete contro natura in tal protesta, e così turpi come mascherate, a Bertoni d'Arcadia somigliate. Cristo chinò la testa verso l'uomo, e tutti a sé chiamò con voce forte: venite, benedetti, nel mio duomo, purgate i falli dell'eterna morte. Tu, donna, mangeresti d'altro pomo, per rinnovare a Cristo un'altra morte. Ogni volta che abbigli la superba testa modosa di criterio acerba, rinnovi le punture delle spine, ogni volta che dai guardi viziosi, e fai sangue grondar dalle divine tempie, e chiudi gli occhi nuvolosi. Oh donna, o oh donne grandi e piccoline, finiranno per voi li tempi oziosi, la corona di Cristo e tela d'oro, promessa e somma di divin tesoro. Voi uomini superbi e laboriosi, fatti già preda ad ogni brutal vizio, entratevi in voi stessi, o vergognosi, operatevi nel vero fontespizio, fate di un esser più precipitosi, lasciate andar sempronio Caio e Tizio, meditate di Cristo la corona che al vostro male buon rimedio dona. Siate giusti nel dare e nell'avere, non corrompete mai la giusta dose. Guai a voi se sfrenati in un mestiere, dissanguate le genti bisognose. Guardatevi, o dottori, a dar pareri, fate le cause giuste e vantaggiose. Non coronate d'or false dottrine, perché quella di Cristo è di spine. Voi donne di bordello svergognate, insieme con ruffiani in borderia, la vita turpe e schiva riformate, che ancor tempo vi dà Cristo e Maria. La corona di Cristo esaminate, che vi farà del ciel trovar la via. Se non avete senno, occhi né cuore, l'angelo urterà sterminatore.
increduli rabbini, è presso l'ora che crediate al Messia che or negate, buttate quel vitello in una gora, e in più che 1.000 trili lo mandate. L'editto finale è dato fuora, la venuta del giudice aspettate, giudice Cristo, quel vero Messia della stirpe di Davide e Maria. Voi protestanti finti adulatori, insieme con la setta maomettana, buttate al fuoco i vostri scritti errori e suonategli a morto la campana. Nato è il dottore di tutti i dottori, fatta la legge con sapienza arcana e con un solo esempio del diadema che porta a Cristo i vostri errori scema. Infine, giro intondo la rotella, e chi non è di Cristo s'allontani, se no gli andrà in acqua le cervella, e sarà numerato fra gli insani, faccia di sé medesimo sentinella, cambi in soldato e vada armato ai piani, che le spine che ha Cristo alla corona, per mano dei cristian morte gli dona. Poco tempo ci resta, i falciatori hanno preste e rotate le loro falce, robusti e erboruti e magni cuori, forti per atterrar mora di calce. Suonerà la gran tromba ai primi albori, sveglierassi le stiette carni e marce. La corona di Cristo avrà valore di dar morte ai ribelli col tremore. Così fu fine, o nobili uditori, udiste il contenuto di tal rime, forse alcuno dirà che sono errori, rilevati da un'aria e folle clime. Comunque sia, studiate i vostri cuori su quella verità giusta e sublime, e poi date parer, fate giudizio, salvate il giusto e condannate il vizio. Così cantò, o quasi, Angelo Pi, il poetino.